Musica Eccoci tutti all'ingresso del sito principale di Geolandia. Qui abbiamo ricostruito alcuni aspetti e luoghi della campagna. L'Ostraria Junior. Ci dirigiamo al mercato rionale tra frutta, verdure, pesci, fiori, ceramiche, merletti, mozzarella, salumi e altro. C'è anche il cane della messa, Tella. Musica Oh, mollona, tutta fresca! Yeah, mo' bello! Anguille, purpadielle, gosse e vongole! Peste fresco, peste vivo! Ha cattato il vino! Ha cattato la mozzarella fresca, è bufo, è troppo saporito! Musica Che fame! Entriamo nel ristorante e mi ammigliamo! Chi vuole la pizza? E a me è stammaricato? E a me è stammaricato! Con poche tempo e pazienza potete preparare la pietanza che la domanda da cucina napoletana. A do canna e verdura sammaritano! Io voglio un papà! Io cattatierle! Io nutaralluccio! Io pastierle! Musica Tutto all'osservatorio Vestudiano! Dove siete? Musica Musica Dove siete? Di chi sono quelle orecchie? Ha ha ha! Musica Musica Facciamo un giro in carostella! E' venuto il coniglio! Musica Musica Facciamo un giro in carostella! Musica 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 Wow! I gigi di Nola! E' la bellissima festa in onore di San Paolino! Ecco Boccaccio! Musica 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 I nostri proverbi, quelli dei nostri genitori, Totò e Ariella, Eduardo e Natale in casa Udillo. Ammergerilla, profumo di mare, splendido panorama, musica napoletana nel chiosco. Ehi, Winch, dove ti porti? All'antro della Sibilla Cumana. Andrete, verrete, tornerete, nel tempo viaggerete, molte cose assai vedrete. All'antro della Sibilla All'antro della Sibilla Cumana.